La runa di Tyr, eccola. Siamo dentro, ma cos'è questo posto? Ne so quanto te, fratellino. Piazza! L'albero! Siamo sotto la sala del viaggio tra i regni. Ma perché il sole è sul soffitto? Le porte del regno sono speculari a quelle in alto. Cosa c'è lassù? Lassù, Tyr usò la stessa magia per proteggere la runa nera. Dentro potrebbe esserci un indizio. Ah, accanto alla porta di Jotun. Interessante. Ma ci arriviamo? Non da qui. C'è lì dietro. Bene, ci addentriamo sempre più. Quegli arazzi sembrano arte dei giganti. Tyr è fatto per loro qualcosa di grosso. Wow, questi chi sono? Ragazzo, è la runa per Jotunheim. Esatto. E guarda, siamo dall'altra parte della porta. La porta è sottosopra. A cosa pensi? Indietro. Va bene. Si muove! Straordinario. La sala è costruita su una specie di assale. Ci sono catene sui lati. Senza di esse. Possiamo capovolgere il tempio. E vai! Ora che si fa? Oh oh, succede qualcosa. Va bene, non credo che siano ostili. Ragazzo, sulle statue. Ho visto, dice vuoto. Sinistro. Vai, leggi. L'ultimo segue, il primo precede. In mezzo ombra non possiede. Oter. Sei sicuro che capovolgere il tempio sia l'unico modo per raggiungere quella cosa? Hai detto che c'era una via. Il tempio si può capovolgere. Perciò rovesciamo il tempio. Una logica ineccepibile. Chissà che succede se capovolgiamo avventatamente una sala che è radicata in altri 8 regni. Certo, sono curioso, ma pensare di arrivare a Jotunheim è un azzardo. Saltiamo pure. Beh, chissà, forse tu e Tyr siete pazzi allo stesso modo. Altre trappole mortali.
Stavo pensando, perché non lasci che sia il ragazzo a portarmi per un po'? E farti perdere questo? No. Te la stai godendo, non è vero? La catena, ci siamo. Fai quello che devi, fratello. Lasciali in pace. Direi che non si riferisce a me. Ehi, è un frammento di codice linguistico. Dovremmo cercarne altri. Seguo a ruota. Dietro di te! Pulverlo. C'è l'altra catena. Un altro qui. Dice che si chiama Bergelmir. La mamma mi aveva detto che era il re dei giganti. Già, era questo e molto di più. Sembra che avesse tanti figli. Tanti figli, fratellino, è dire poco. È morto, ma non è stato ucciso. I giganti muoiono di vecchiaia. Forse, sebbene sia raro secondo le leggende.
un altro tipo. Variare è importante. Quanto odio questa parte. Lo so. Vicini, incredibile! Non ne ho mai dubitato. Vero. Un'altra parte del codice linguistico. Bene. So cosa vi ho promesso, ma se non dovesse funzionare, ricordate, Tyr aveva un buon motivo per creare questi ostacoli. Tenne Jotunheim fuori dalla portata di Odino, ma il mondo non è in pace. No, ma c'è speranza. Ora lavoriamo tutti insieme, uniti. Ecco cosa diceva la runa sulla porta per questo luogo. Siamo sul cammino di Tyr. Usa le gambe, fratello. Cerco solo di aiutare.
stare dalla tua parte, fratello. E poi non siamo morti. Lo vedi, Mimir? Nessuno può farcela da solo. Gli ostacoli sono delle prove per verificare che noi siamo in grado di batterli. Saremo anche in disaccordo, io e mio padre, tu e Freya, Brock e Sindri. Ma se collaboriamo, siamo una squadra. È questa la prova di Tyr. Ecco perché ce la faremo fino agli occhi. Hai sentito? Il ragazzo ha trovato il suo equilibrio. Cosa significa? Significa che sei saggio, Atreus. Ed è bello sentirti così. Ragazzo, il tuo pugnale. Prego. Allora, che cosa abbiamo? Una specie di pietra del viaggio. Fammela vedere. Per la grande Audumbla, questa è la pietra dell'unità. La conosci? Non ero sicuro che esistesse. Se Tyr la possedeva, si spiega come potesse visitare tutti i regni e altre terre, per di più. La conservava nel pannello rubato da Odino. Sì. Sì, è così, ho capito adesso. Ritraeva Tyr che camminava nel regno tra i regni. Sai che non si deve deviare dalla retta via? Beh, Tyr seguiva sempre una strada tutta sua, se capisci che intendo. Il regno tra i regni. Secondo te l'altare raffigurava Tyr che scendeva da un ramo dell'albero del mondo? E pensi che allo stesso modo potremmo raggiungere il sentiero per Jotun? Sì. Era questo che avevi in mente. Se stai pensando di scaraventarci nel vuoto, spero che tu ne sia sicuro. Non era un'idea tua? Trovare la propria strada? Ridicolo. Qui è dove Tyr andò oltre e la pietra dell'unità lo protesse. Pronto? Pronto? Beh, se è la nostra ora, è stato un onore. Abbi fede, testa. Ma è incredibile! Pensavo ci sarebbe stato un ponte! Oh, perché ho la nausea se non ho lo stomaco? È stato strepitoso! Guarda, La torre! Sapevo che c'era qualcosa qua giù. Magnifico! Come nascondi una cosa che esiste in tutti i regni? La scagli via nello spazio tra i regni. Tyr, vecchia volpe. Dall'altra parte c'è Jotunheim. Ma no, non si passa per Vanheim per arrivare alla vetta di Midgard. ma come lo usiamo? Direi di dare un'occhiata dentro. Ma attenzione, le sfide di Tyr non sono mai facili come sembrano. L'avevo notato. Non c'è molto dentro. Il piedistallo. Oh no, ha preso la pietra. La torre assorbe l'energia della pietra. Sta succedendo qualcosa. Si muove. Si muove. Sa cosa fare. La pietra è servita al suo scopo. Stiamo compiendo l'incantesimo di Tyr.
Ora che succede? Non ne ho idea, ma dopo quel volo sono certo che il peggio sia passato. Oh, no, questo è decisamente peggio. Dietro di te, occhio! Oh, meno male che è finita. Ora dove siamo? Oh, direi al file. Non rialzarti! È stata dura. Dove credi che ci porterà dopo? Non lo so. Oh, siamo di nuovo a L. Oh cielo, arrivano!
ponte! Ce l'abbiamo fatta! La torre è di nuovo al suo posto. La sala del viaggio di Tyr ci porterà a Jotunheim. Come l'ha fatto, Tyr? Odino sospettava che i giganti custodissero in segreto i resti dell'essenza creativa primordiale degli Jotnar, ciò di cui sono fatti tutti i regni e da cui è stata creata la pietra dell'unità. Dovevano essere disperati se si erano fidati di un estraneo come Tyr. Sbagliato strada, fratello? La sala del viaggio è di sopra. Abbiamo ancora qualcosa da fare prima di andarcene. Chissà quando torneremo. D'accordo. Certo a voi due piace fare casino, eh? Non so cosa troveremo a Jotunheim, ma dobbiamo coprire le nostre tracce. I corvi diranno a Odino che la torre è tornata e i nostri sforzi non devono andare a suo vantaggio. Certo. Ci siamo, andiamo! Un secondo, aspettate. Non funzionerà. Cosa? Manca il cristallo del viaggio. Tyr avrà usato i suoi stessi occhi per rifrangere l'energia. Non male. Guarda, gli stessi occhi. Ho un occhio, uno solo. Odino mi ha cavato l'altro proprio per impedirmi di viaggiare. Scusate, pensavo avrebbe funzionato. Che ne ha fatto Odino del tuo occhio? Se l'è tenuto. L'ha nascosto da qualche parte, temo. Siamo arrivati fin qui. Troveremo un modo. Ascoltate, è un azzardo. Ma per anni ho visto Sindri e qualche volta Brock curiosare vicino a quella montagna quando arrivava Odino. Forse sanno qualcosa. Brock e Sindri. Ragazzi, ho una domanda. Dove possiamo trovare l'altro occhio di Mimir? Mi dispiace. In effetti Odino mi chiese... Oh! Beh, voleva che ricostruissi... Me lo fece vedere e io... rifiutai. Scusate, perdonatemi. Non è stato molto utile. Beh, sai, fu quella volta in cui Odino mi venne a cercare per costruire una statua con uno scomparto nascosto. Siccome non si trattava di armi e gli Aesir non erano altro che un mucchio di stronzi butterati, anch'io rifiutai. Cos'è? Ma so che venne costruita lo stesso. Che statua era? È quella di Thor, quella nel lago con gli attributi in mostra. La statua mangiata dal serpente. Mi dispiace. Ora va meglio. E come facciamo a guardare dentro al serpente? Dentro. Oh no! Andiamo a vedere che cosa ne pensa il serpente del mondo. Bene ragazzi, non so cosa ci riservi il futuro, ma ora è il momento giusto per preparare al meglio le cose. Di nuovo al corpo. Pronti?
statuinismo tutto fa. La statua è scomparsa. Lui pensa che sia ancora nel suo stomaco. Ha aperto le fauci perché entriate dentro la bocca per dare un'occhiata. Davvero? Oh, comunque, neanche lui ne è così entusiasta. Ma lo facciamo davvero? Ci faremo inghiottire dal serpente? Puoi non venire. Io non me lo perdo di sicuro.